Prima di iniziare voglio fare i miei personali ringraziamenti. Colgo l'occasione per ringraziare gli amici e colleghi del gruppo DSM per l'invito e per me è un vero piacere essere presente a questa prima edizione. Colgo anche l'occasione per ringraziare i rappresentanti dell'Università Bicocca, il professor Cesare Cerri, università con la quale già da tempo il nostro gruppo ha una fattiva e collaudata collaborazione. Per quanto riguarda l'argomento, incominciamo col segnalare che le cause del mal di schiena sono veramente numerose. Ad oggi quelle conosciute, quelle individuate, sono 841. Però sappiamo che solo in una piccola percentuale di questi pazienti è possibile individuare una causa specifica, è possibile risalire a una diagnosi specifica. Pertanto abbiamo una percentuale molto vasta, molto ampia, che seppur sperimenta il mal di schiena, in questi pazienti non viene identificata nessuna specifica patologia. Quindi sostanzialmente in letteratura per quanto riguarda la lombalgia abbiamo due grandi classi. La prima è quella che viene definita lombalgia specifica, che rappresenta circa il 5-10% della popolazione dei pazienti lombalgici, dove le cause specifiche sappiamo che sono le condizioni degenerative, le condizioni infiammatorie, infettive, quelle neoplastiche, le malattie metaboliche, i traumi, le fratture, le sindromi radicolari, la sindrome della cauda equina e i disordini congeniti. E poi abbiamo questa vasta ed ampia popolazione che rappresenta circa l'85-90% dei pazienti lombalgici, che viene definita, classificata come lombalgia aspecifica. Ed oggi, per quanto riguarda la lombalgia aspecifica, viene anche definita una patologia di tipo biopsicosociale, perché sappiamo che oltre ai fattori fisici intervengono anche i fattori psicologici e sociali e questi hanno un ruolo importante non solo nel determinare il sintomo, nello scatenare, ma soprattutto nel mantenere il sintomo dei nostri pazienti. Pertanto, sulla base di queste premesse, adesso dovremmo chiederci ma come dobbiamo valutare questi pazienti, come dobbiamo trattarli e in linea generale di che cosa veramente hanno bisogno i pazienti con lombalgia specifica. Beh, potremmo iniziare l'argomento attenendoci anche a una pratica basata sulle evidenze. E in tal senso quello che dovremmo fare è consultare inizialmente le linee guida internazionali per il management del paziente lombalgico. Quelle che vedete sono oltre 20 linee guida pubblicate negli ultimi 10 anni, sono studi facili da reperire, però se volessimo essere veramente rigorosi e utilizzare solo ed esclusivamente le linee guida classificate come evidence based, dovremmo applicare i cosiddetti criteri di selezione o i filtri di Grilli e queste linee guida probabilmente diventerebbero la metà. Ma in ogni caso quello che emerge in letteratura, quello che emerge all'interno delle linee guida è che non è assolutamente chiaro quale sia il trattamento da applicare ai nostri pazienti. Non è chiaro quale sia il trattamento più efficace e questo è dovuto al fatto che gli studi considerati all'interno delle linee guida presentano tutta una serie di contraddizioni. Abbiamo poi un altro problema, che è il problema della classificazione del paziente. E noi sappiamo che i pazienti che rientrano nella categoria lombalgia aspecifica in realtà hanno una vasta eterogeneità per quanto riguarda la loro presentazione clinica. E questa eterogeneità crea in letteratura tutta una serie di disaccordi su quale possa essere in realtà l'intervento più efficace o più appropriato da assegnare a questo tipo di pazienti. Come se ad esempio un meta-analista che qualche anno fa ha visionato 11 linee guida internazionali, praticamente ha concluso nel suo studio che la maggior parte delle discrepanze riguardavano soprattutto le raccomandazioni per gli esercizi terapeutici, per la terapia manuale, per le tecniche di rilassamento muscolare e per i consigli che noi dovremmo dare ai nostri pazienti. Una nostra revisione che ha voluto indagare il ruolo della terapia manuale all'interno delle linee guida internazionali ha concluso che, ad esclusione delle linee guida australiane e francesi che non considerano assolutamente la terapia manuale manipolativa un'opzione terapeutica superiore ad altri trattamenti, le altre linee guida prendono in considerazione la terapia manuale, però
soprattutto nella fase acuta, però le modalità di somministrazione, i criteri di applicazione sono completamente differenti. Pertanto oggi è opinione diffusa che la mancanza di successo, questi risultati conflittuali, siano soprattutto attribuibili alla errata convinzione che i pazienti inseriti nella categoria lombalgia specifica siano una popolazione omogenea. La mancanza di successo di alcuni interventi probabilmente è dovuta al fatto che vi è una certa difficoltà, una certa incapacità di individuare sottogruppi omogenei di pazienti e che poi questi siano particolarmente responsivi a specifiche modalità di trattamento. Questo fenomeno inoltre era già stato preso in considerazione dalla Federazione Internazionale di Terapia Manuale, la quale qualche anno fa appunto ha segnalato in una comunicazione come gran parte degli studi subivano quello che gli esperti della metodologia della ricerca hanno chiamato washout effect, ovvero sia il lavaggio degli effetti, ed è quello che succede quando il campione è estremamente eterogeneo. Ora, senza essere degli esperti di metodologia della ricerca, pensate di avere davanti a voi 3 pazienti e ritenere che il primo paziente abbia bisogno degli esercizi in flessione, il secondo degli esercizi in estensione e il terzo degli esercizi in lateroflessione. Ora, se tutti e 3 questi pazienti facessero solo ed esclusivamente gli esercizi in flessione, gli esercizi in lateroflessione o gli esercizi in flessione, il risultato sarebbe sempre che 2 starebbero male e forse uno tenderebbe a migliorare. E questo è quello che succede quando il campione è estremamente eterogeneo. Pertanto oggi ci troviamo di fronte a una priorità. La priorità è che abbiamo bisogno, dobbiamo disporre di sistemi di classificazione che siano capaci di identificare all'interno della vasta popolazione dei pazienti lombalgici dei sottogruppi omogenei, e questo dovrebbe essere fatto sulla base dell'esame soggettivo, dell'esame fisico, utilizzando particolari criteri di presentazione dei nostri pazienti, utilizzando il questionario, utilizzando altre procedure. Questo perché pensiamo che possa avere una ricaduta positiva sia nell'ambito della ricerca, perché consentirebbe di contenere ed evitare in parte il washout effect, ma anche perché nel momento in cui abbiamo a disposizione dei sistemi di classificazione appropriati potranno veramente iniziare delle misurazioni significative. Riteniamo anche che tutto questo possa avere un effetto positivo, una ricaduta positiva anche sui trattamenti, perché nel momento in cui i pazienti saranno classificati in modo appropriato sarà possibile applicare un trattamento specifico. Quindi oggi riteniamo che l'identificazione di sottogruppi particolarmente responsivi a specifiche modalità di trattamento sia da ritenersi una condizione chiave per aumentare l'efficacia dei nostri trattamenti. E sappiamo che l'orientamento che dobbiamo assumere è quello di un trattamento basato sulla classificazione del paziente, perché la premessa è che in condizioni specifiche, in condizioni eterogenee, come è appunto la lombalgia specifica, è poco probabile, è poco plausibile che una sola modalità, un solo approccio possa essere veramente efficace su tutti i sottogruppi che oggi conosciamo. Ora in letteratura possiamo individuare diversi sistemi di classificazione, possiamo individuare diversi metodi di trattamento per la lombalgia specifica. È bene sottolineare però che il valore di un metodo di classificazione, di un sistema di classificazione, sostanzialmente si basa sulla capacità che ha di migliorare gli outcome clinici. In pratica vuol dire che il miglioramento degli outcome clinici non dipende solo ed esclusivamente dal fatto di poter disporre di sottoclassificazioni appropriate o sottogruppi omogenei, ma soprattutto dall'associare a questi gli interventi riabilitativi specifici, efficaci e a parità di efficacia quelli più efficienti. In tal senso in letteratura si sta diffondendo sempre di più il concetto di sottogruppi responsivi. Cosa vuol dire? Sottogruppi di pazienti omogenei che a priori, quindi in termini predittivi, presentano delle caratteristiche cliniche che in termini probativi li rendono particolarmente responsivi a specifiche modalità di trattamento.
In questo processo sostanzialmente vengono utilizzati 3 strumenti. Abbiamo le regole cliniche predittive, le regole della diagnosi meccanica e le regole cliniche decisionali. Sia le regole cliniche decisionali che quelle della diagnosi meccanica, anch'esse hanno un valore predittivo. Che cosa sono le regole cliniche predittive? Beh, sono degli strumenti utilizzati in medicina per migliorare le decisioni nella pratica clinica, per fare diagnosi, stabilire una prognosi o attuare il miglior intervento. Quello che vedete è lo studio di Brennan e della Julie Fritze. Ne sono stati fatti diversi. Che cosa è stato fatto? Sono state valutate una serie di regole cliniche per individuare i pazienti che potessero beneficiare di specifici esercizi di terapia manuale o di stabilizzazione. Come detto poc'anzi, sono molti gli studi che si sono dedicati alle regole cliniche predittive e per quanto riguarda ad esempio la terapia manuale, la terapia manipolativa, i risultati sono che i pazienti hanno mostrato maggior probabilità di beneficiare della manipolazione se erano presenti almeno 4 di questi 5 fattori. Praticamente questi 5 fattori sono quelli che definiscono la regola clinica predittiva per la terapia manuale e sono sintomi presenti da meno di 16 giorni, quindi abbiamo già escluso i pazienti con lombalgia cronica, nessun sintomo sotto il ginocchio, un punteggio inferiore a 19 nel Fear Avoidance Belief Questionnaire, quindi un punteggio inferiore nel credere che il movimento possa peggiorare la propria situazione, ma oggi in termini generali dobbiamo dire un punteggio inferiore per quanto riguarda gli indicatori prognostici di cronicità psicosociali, almeno un segmento lombare ipomobile e poi qua loro segnalano almeno un H con più di 35 gradi di rotazione. Va subito segnalato e precisato che comunque le regole cliniche predittive vanno utilizzate con cautela, non possono essere generalizzabili allo stato attuale della loro validazione, però abbiamo alcuni che hanno ottenuto esattamente dei risultati contrari. Ad esempio Hancock nel suo studio si è visto che i pazienti che avevano le caratteristiche della regola clinica predittiva praticamente non hanno ottenuto dei punteggi superiori rispetto al gruppo di controllo. E oggi, l'anno scorso ormai possiamo dire, è uscita questa revisione sistematica che ha praticamente valutato tutte le regole cliniche predittive dedicate per il management del paziente lombalgico e le conclusioni sono che il corpo delle evidenze attualmente disponibile non consente una fiduciosa o confidente applicazione. Quindi per quanto riguarda le regole cliniche predittive possiamo dire che sicuramente rappresentano uno degli obiettivi della fisioterapia, ma allo stato attuale non possono essere utilizzate in modo generale. In questo schema quello che vedete è l'applicazione delle regole della diagnosi meccanica. Praticamente sulla destra vedete che abbiamo alcune opzioni terapeutiche, qua a sinistra alcune modalità di valutazione del paziente e in base alla risposta del paziente al paziente viene associato uno specifico intervento. Praticamente quello che si ricerca in questo schema è la cosiddetta centralizzazione del sintomo doloroso. E poi abbiamo coloro che in letteratura integrano un pochettino le due cose. Quello che vedete in questo algoritmo gestionale, ad esempio, sono tutta una serie di opzioni terapeutiche, sulla destra quelle che forse in termini probabilistici utilizzeremo di più quando i pazienti si trovano nella fase cronica, quando il paziente invece è nella fase acuta, vedete che anche se non ha il fenomeno della centralizzazione, ma se comunque presenta una disfunzione segmentale, o meglio, quella che noi chiamiamo una disfunzione somatica, beh, potremmo in questo caso applicare e somministrare anche la terapia manuale.